Hai mai sentito parlare di bruxismo? Lo sapevi che fattori come l'ansia, lo stress, il consumo di bevande alcoliche, il fumo di sigaretta e alcune terapie farmacologiche possono peggiorarlo? Se pensi di soffrirne, non aspettare a trovare la terapia più adatta a te. Novembre è il mese della prevenzione del bruxismo. Prenota subito la tua visita.